Se dovessi scegliere fra il tuo amore e la mia vita, sceglierei il tuo amore, perché sei tu la mia vita. L'ho scritto stanotte mentre ti pensavo. Ti amo, Nino. Come farei a vivere senza di te? Vuoi sposarmi, Amy? È sempre così magico. È tutto come vivere in una favola. Sì, voglio sposarti. Farò di te la mia principessa. Non ti farei male a nessun tipo di male. Vivrò di te, di me e del nostro amore. Sono stanca di te, delle tue bugie, dei tuoi tradimenti. Ti avevo già perdonato una volta, non posso riperdonarti. Max, devi uscire dalla mia vita. Carmen, calmati un po'. Posso spiegarti tutto. Non è come pensi. Ho visto tutto. Come la toccavi, come la baciavi. Mi fai schifo. Cancella il mio numero e non farti più vedere. Carmen, aspetta, Carmen! Carmen, aspetta! Gli ho chiesto di sposarmi, dovevi vederla come era felice. Si è commossa, mi ha detto di sì. Nino, ormai sei un uomo, anche se nel mio cuore resterai sempre il mio fratellino. Sai quanto rispetto per Amy e quanto ti voglio bene. Sono davvero felice per voi. Stasera io e mio suo padre verranno a cena. Stasera? Così insieme daremo una bella notizia. Allora andiamo subito a prepararci. Ti voglio bene, sorellina. Anch'io. Pronto, Amy? Ciao Carme, ho chiamato per darti una bellissima notizia. Nino mi ha chiesto di sposarlo. Almeno tu sei felice. Dai, ho pensato al tuo vestito, le damigelle, stasera parleremo con le nostre famiglie, sarà tutto magico. E poi chissà, se Max, vedendo noi così felici, deciderà di sposarti. Sarebbe bellissimo, magari ci sposeremo lo stesso giorno. Max non esiste più per me. Ma che dici? Allora è successo qualcosa? Non voglio guastarti un giorno così importante. Comunque mi mettere via di nuovo. La mia vita non ha più un senso. Non ti merita, lui non ti merita davvero. Che dici, stasera ne parliamo di presenza, dai. Ti aspetto, ci conto. Ciao Carmen, ciao. Allora, ci vediamo dopo? Va bene, amore. Ciao, Gioia. A dopo. A dopo. Ciao Carmen, Ciao Nina. è successo qualcosa? Niente, è stato Max, mi ha preso un'altra volta. Calmati, dai, vieni qua, sali in macchina, ne parliamo un po'. Ma sei sicuro di quello che stai dicendo? Sicura? Ho visto con i miei occhi e questa volta è finito tutto. Non capisco perché cade sempre nelle sue stupide avventure. Non è giusto che ti tratti così. Tu non lo meriti. Amy? L'ho appena accompagnata a casa. Si sta preparando. Sai, stasera daremo una bella notizia ai nostri genitori. Posso farti una domanda? Certo. L'hai mai tradita? No. E non potrei mai farlo. Amy è tutta la mia vita. E non potrei perdere per una stupida avventura. Sai, proprio oggi ho chiesto di sposarmi. Ah, sono contenta per voi. È davvero fortunata di averti conosciuto. Vedrai che un giorno anche tu incontrerai l'uomo che ti farà felice. Dai, andiamo che ti accompagno. Siamo qui stasera per darvi una bella notizia. Che bella cosa. E che qual è la notizia? Papà, Sì? Nino mi ha chiesto di sposarlo.
E io tesoro sono contento perché Nino può essere sicuramente l'uomo della tua vita. E papà di questa cosa è contento. Vi auguro tanta felicità, ragazzi. È arrivato il momento che anche tu ti costruisca una famiglia. Ti voglio bene. Beh, a questo punto direi di fare un bel brindisi ai futuri sposi, no? Certo. E brindiamo soprattutto al matrimonio di questi due ragazzi e al matrimonio proprio di mia figlia. Brindiamo. Vabbè, Alla auguri vostra ragazzi, felicità. auguri, alla vostra. Figlia mia, auguri tesoro. Papà è contento. Auguri figlia mia. E sono contento, brindiamo al matrimonio di questi due ragazzi. Cincin, Auguri, amore. saluta. Cincin. Alla Alla felicità di mia figlia e di Nino. Auguri tesoro mio, auguri Nino. Grazie. Auguri ragazzi. vostra felicità. Auguri. Non so cosa pensare, non so cosa capire, faccio solo cadosi per me. Adrenalina al mio cuore, le forti emozioni, tutto questo se tu sai per me. Con il tuo modo di fare, il tuo modo di vestire, io ti giuro dove fatto fissare. Non guardo nessuna donna, se questa del mio sguardo, con occhi soltanto per te. Che poi a pazza mi prende, se tu stai lontano, tu cerchi perché voglio a te. Eppure si fa geloso, troppe volte ossessiva, mi piace così come sì. Che voglio a pazza ti giuro, che quei baci son cotto, carezze che come fai tu. Tu sei davvero esclusiva, tu sei unica e sola, niente di meglio ci sta. Se te perdessi, io che facessi, condannato a stare da solo, lontano da te. Se vuoi politichiamo, ti incazzo e non parlo, e fai l'offesa tu. Ma poi più bella fa pasce, non diventa un vaso, è bella fa amore con te. Che voglia pazza mi prende, se tu non stai lontano, tu cerchi perché voglio a te. Eppure si fa geloso, troppe volte ossessiva, mi piace così come sì. Che voglia pazza ti giuro, che quei baci son cotto, carezze che come fai tu. Tu sei davvero esclusiva, tu sei unica e sola, niente di meglio ci sta. Se te perdessi, io che facessi, condannato a stare da solo, lontano da te. Che voglia pazza mi prende, se tu stai lontano, tu cerchi perché voglio a te. Eppure si fa geloso, troppe volte ossessiva, mi piace così come sì. Che voglia pazza ti giuro, che quei baci son cotto, carezze che come fai tu. Tu sei davvero esclusiva, tu sei unica e sola, niente di meglio ci sta. Se te perdessi, io che facessi, condannato a stare da solo, lontano da te. Ma chi sarà quest'ora? Chi è? Vado ad aprire io. Scusate.
E innanzitutto potete andare a ereditare dalla casa che avete ereditato dalla nonna. Sì. E questa è una buona cosa, anzi papà, sai che fa? Ai mobili e al mobilio ci penserà papà tuo. E quindi vi farà un arredamento bellissimo, Nino. Stai tranquillo che papà farà le cose alla grande. Va bene, mio tesoro? Grazie. Ok. Grazie. Noi abbiamo pensato di fissare la data del nostro matrimonio alla fine del prossimo mese. Laila e Carmen saranno le mie damigelle. È una cosa positiva, tesoro. E Max. Carmen, andiamo, devo parlarti. Ehi, ma che modi sono questi? Innanzitutto saluta tutti. Buonasera a tutti. Buonasera. Carmen, andiamo per favore. Lasciami stare, smettila di perseguitarmi. Volete spiegarmi cos'è che sta succedendo qui dentro? Papà, Max la tradisce in continuazione, adesso ha anche il coraggio di negare l'evidenza. Max, perdonami, ma stavolta non avrei il nostro appoggio. Nino, tu fatti gli affari tuoi, che cambi 100 anni. Non ti permetto di parlargli così. Ora perché lo stai difendendo? Hai qualche interesse per caso? Nino, mi spieghi perché la mia ragazza ti difende? Ma ti vuoi calmare? Abbassi il tono della voce, Max. Non ti permetto di parlarmi così in presenza della mia fidanzata. Altrimenti sono costretto a buttarti fuori, Max. Vedremo, mettimi fuori, avanti. Calzo, mettimi fuori. Sei un maleducato, vai via. Che siete tutti stessi, tutta una cosa. Proprio, vi mettete racconto, tutta una cosa. E me ne compiaccio di dire che sì. Fuori! Fuori qua! Fuori! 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 Pronto? Nino, dormi? No, non preoccuparti, dimmi. Non riesco a dormire, sono troppo giù. Ho bisogno di parlare con qualcuno. Hai provato a parlare con Amy? No, e non voglio deprimerla con i miei problemi. Oggi era tanto felice. Cosa posso fare per te? Ma niente, voglio solo stare un po' in giro, fare due passi. Parlare con te penso che mi aiuterebbe a stare un po' meglio. Ma Amy? Lasciamola dormire. Oggi per lei è stata una giornata intensa. Sarà stanca. Ci vediamo tra 10 minuti sotto casa mia. Ciao. Ciao. Grazie per essere venuto. Andiamo? E allora cosa c'è così tanto urgente da farmi uscire da casa alle 3 di notte? Nino, cantami una canzone. Una canzone? Ma dai, non è il caso. Ti prego, le tue canzoni mi tirano su di morale. Dai, Nino. Ti giuro non ragiono, se ti vedo sta così, con tuo modo di vestire, cosa farti non saprei. Vieni, non ti preoccupare, stasera stai con me, vogliamo attati svogliarti, far l'amore insieme a te. La mia mano piano piano scende giù, ma che voglia pazzo non ti lascio più. Accarezzo piano piano quel tuo viso, ti fai più bello sempre più. Giuro non ti cambio con nessuno più. La maglietta lentamente se ne va, respirando dolcemente quel tuo seno. Vivo nell'immensità. Ti devo parlare subito. Mi deve delle spiegazioni questa. Ah Max, calmati un po', sei troppo nervoso. E poi non mi sembra il caso di chiamarla a quest'ora. Sono le 3 del mattino. Fai una cosa, chiamala al cellulare.
Non risponde. Magari non risponde perché non lo sente. Aspetta 5 minuti e dopo ci riprovi. Vestiti che ti accompagnano, ma di mano stai con me. La mia mano piano piano scende giù, ma che voglio pazzo non ti lascio più. Accarezzo piano piano quel tuo viso, ti fai più bello sempre più. Giuro non ti cagno con nessuno più. Oh Max, guarda là, non è Nino. Figlio di puttana, ti giuro che io l'ammazzo. Che minchia ci fa alle 3 del mattino sotto casa della mia ragazza? Calmati, osserviamo i suoi movimenti. Aspetta, mi è venuta un'idea. Piano piano quel tuo viso, ti fai più bello sempre più. Tu sei una poca di buona e tu sei un figlio di puttana. Qua, scendi, scendi. Max, aspetta, non picchiarla. Carmen, perché mi hai coinvolto i tuoi problemi? Lo sapevo che non dovevo venire. Andiamo, andiamo. Santo Dio, ma è Nino, ecco la mia migliore amica. Pronto? Nino, da te non me l'aspettavo e hai avuto il coraggio di chiedermi di sposarti. Io ci credevo in te. Amore mio, io ti amo. Posso spiegarti tutto. Adesso ti raggiungo. Non ti rischiare nemmeno ad avvicinarti. Io ti odio, non me l'aspettavo da te, mi fai schifo. Cosa vuoi qui ancora a casa mia? Non devi più venire a casa mia. Hai offeso me e la mia famiglia. E hai distrutto il cuore di quella povera bambina che credeva in te. Mi faccia parlare con Amy. Io amo suo figlio. Non l'ho mai tradita. Ascoltami, se tu amavi mia figlia, non te ne andavi con la sua migliore amica. Tu sei soltanto un buffone. E io stupido che ho creduto in te. E siccome sei un buffone devi uscire fuori da casa mia. È stata lei. Via, vattene via. È stata lei. Vai, vattene, non ti voglio più vedere. Vai via fuori da casa mia e dalla mia famiglia. Vai via, fuori, via da casa mia, via. Auguri a mia figlia. Buon compleanno, tesoro. Buon compleanno. Gli amori vanno e vengono, ma il vero amore è quello che resterà intatto per tutta la vita, cioè quello di una persona sola, mio padre. Tesoro. Grazie. E papà ti augura tanta serenità e tanta felicità nella vita, perché papà ti vuole bene. Auguri, tesoro. Auguri, che la vita ti dia tanta fortuna e tanta serenità. Grazie. Un applauso a mia figlia, un applauso. Amy, c'è Nino. Che nostalgia dentro di te, proprio stasera, in questo giorno assai speciale, è compleanno tuo.
quanti concetti insieme facevamo io e te, la torta con un cuore, ma tu stai senza me. Io vorrei, lo sai, che proprio questa sera tutto come incanto, come per magia, tutto d'improvviso diventa un casatoio, mentre risultante tu ti fai sapere che senza di te sto male, troppo male, e qui te esultante pace voglio fare, come sottofondo la nostra canzone con un ballo lento, solo io e te, sussurrati amore, non lo faccio più, non c'è stato niente con l'amica tua, solo un bacio no, non ci può allontanare, basta festeggiarne, sulle senza me, ci sto male. A volte una canzone forse non può bastare, la folle gelosia ci ha fatto litigare, non so cosa inventarmi, non so come scusarmi, ti voglio capire, so niente senza te. Io vorrei, lo sai, che proprio questa sera tutto come incanto, come per magia, tutto d'improvviso diventa un casatoio, mentre risultante tu ti fai sapere che senza di te sto male, troppo male, e qui te esultante